come la parola di Dio. Io sono un credente che pensa. Tu, se sei in Cristo, devi essere un credente che pensa. Io penso, io sono prudente, tu sei prudente, tu segui l'esempio, tu sei una persona nitida perché lo Spirito Santo ti ha dato la forza e la potenza di vivere secondo la parola di Cristo, tu segui e ascolti la parola del Signore. E quando tu fai questo, quando ti rendi conto che il credente veramente pensa, è perché tu sei consapevole che i tuoi pensieri governano, comandano, controllano cosa? Il tuo comportamento. Per questo abbiamo detto prima, dimmi come pensi e dico come sarai. Paolo sta dicendo, se tu pensi alle cose della carne, farai le cose della carne. Ma se invece pensi alle cose dello Spirito, tu farai le cose dello Spirito. Allora, se tu oggi vivi veramente secondo il Signore, penserai alle cose del Signore. Però se tu invece, i tuoi pensieri sono alle cose della carne, anche il riflesso della tua vita sarà sempre portando verso la carne, non c'è un altro modo. O sei con il Signore, vivi con il Signore, sottomesso al Signore, controllato dal Signore, oppure sei controllato dalla carne. Allora, caro fratello e sorella, quando tu sei sottomesso a un qualcosa, ossia quando tu pensi in quella maniera, le tue ambizioni, pensa un po' ai tuoi progetti, le tue ambizioni per il futuro, pensa un attimo alle tue preoccupazioni, i tuoi interessi, pensa un attimo al modo come tu spendi i tuoi soldi, pensa un po' come tu spendi il tuo tempo, pensa, la parola ti sta dicendo stamattina, pensa, e a secondo del sistema che tu usi, anche la tua vita, tutto quello che tu fai e decidi, saranno influenzate a secondo del sistema, il pensiero che tu hai nel cuore. Se tu pensi alle cose di Dio, le tue ambizioni saranno per Dio. Anche il modo di spendere i soldi saranno diversamente, perché tu riconosci che ogni cosa appartiene a Dio. Però se tu pensi che ogni cosa appartiene a te, che tu devi soddisfare a te, o come dice quella pubblicità, tutto intorno a te, tu non penserai alle cose dello Spirito, però penserai alle cose della carne. Noi dobbiamo decidere. Il Signore ci sta invitando a pensare, a riflettere. Allora io a volte parlo con alcune persone, no? Addirittura persone che si affermano credenti, e dico, ma vieni a Dio, stai con noi. Sapete che cosa a volte mi dicono? Ho da fare. Pensa a Dio! Ho da fare. Allora tu non stai pensando alle cose dello Spirito. Vieni a stare insieme a noi per glorificare il nome di Dio. No, non posso, ho da fare. Ma come hai da fare? Vieni al Signore, perché il Signore sta dicendo pensa alle cose dello Spirito, per fare le cose dello Spirito, perché se tu non dai spazio alla tua mente di pensare alle cose di Dio, tu volenterosamente non farai le cose dello Spirito, perché la natura che abbiamo in noi ci porta, ci induce verso il peccato. Allora stamattina fai una radiografia del tuo cuore, no? Fai una lasta del tuo cuore, dell'anima, quella che solo lo Spirito di Dio può fare. Non c'è nessun medico, non c'è nessun pastore, non c'è nessuno che lo possa fare se non lo Spirito di Dio. Lui, il Signore. Tu come pensi? Stamattina io voglio che insieme a te noi possiamo dire questa frase: io voglio pensare e agire secondo lo Spirito Santo di Dio in me. Vogliamo ripetere insieme? Così non puoi dimenticare. Io voglio pensare e agire secondo lo Spirito di Dio in me, però con più convinzione. Io voglio pensare e agire secondo lo Spirito Santo di Dio in me. Questa è una scelta. Dopo che hai dato la tua vita a Cristo, la seconda decisione non è di accettare Gesù di nuovo, ma è di vivere sottomesso al Signore. Questo è il modo in cui noi dobbiamo vivere, e non è facile, perché noi tendiamo verso le cose della carne. È dentro di me e di te. Però se tu pensi alle cose della carne, anzi alle cose dello Spirito, tu farai la volontà del Signore. Non sarai perfetto, perché perfetto noi saremo con il Signore in paradiso, però tu avrai la potenza di Dio per vivere con il Signore. Come dobbiamo fare? Paolo dice in Romani capitolo 12 versetto 2, un versetto che noi dobbiamo avere a memoria: non conformatevi a questo mondo,
ma siate trasformati mediante il rinnovamento della vostra mente. Allora Paolo pensava al rinnovamento della tua, della nostra, della sua mente. Perché pensava a tanta trasformazione? Affinché conosciate per esperienza quale sia la volontà di Dio, la buona, gradita e perfetta volontà. Io voglio pensare alle cose del Signore. Tu sei quello che pensi. Anche se tu vai su internet e metti questa frase, tu sei quello che pensi, usciranno tante cose che non sono buone anche. Però quello che mi dice la parola, io devo pensare alle cose di Dio per essere un credente di Dio. Io devo dare la mia vita al Signore tutti i giorni, perché così avrò un risultato grande nella mia vita. Guarda il risultato, versetto 6, che non ci siamo fermati, non abbiamo visto ancora versetto 6. Guarda il risultato di cosa, a seconda di quello che pensi, il risultato che hai. Ciò che brama la carne è morte, mentre ciò che brama lo spirito è vita e pace. Tu vuoi morte o vuoi vita e pace? Io voglio vita. Io voglio pace. Io non voglio morte. Io voglio vivere una vita trasformata. Allora, detto in un altro modo, possiamo dire anche Romani 6,23. Il salario del peccato è la morte, ma il dono di Dio è la vita eterna in Cristo Gesù. Se tu pensi alle cose del Signore, hai la vita. Ma se non pensi alle cose del Signore, non puoi avere la vita. Allora io penso, stamattina insieme a te, noi pensiamo insieme, Dio ci ha dato la vita. Amen. Amen. E io non posso vivere la vita fuori di Lui. Però Lui deve essere al centro della mia mente, del mio pensiero. Perché? Se io, versetto 7, guardo insieme a te stamattina, infatti ciò che brama la carne è, che cos'è? Inimicizia contro Dio. Quando tu pensi alle cose della carne, il risultato finale non è affatto buono. Primo, tu hai la morte. Numero 2, versetto 7, tu hai inimicizia contro Dio. E ti voglio dire una cosa, chiaro. Se c'è una persona che non vuoi come nemico, questa persona è Dio. Tu non vuoi Dio come nemico. Guai a te se hai Dio come il tuo nemico. Allora tu hai inimicizia quando non pensi alle cose di Dio. E dice che la parola di Dio ci insegna che quando una persona non ha amicizia, un rapporto con Dio, anzi ha una inimicizia, una ostilità, è la stessa cosa come avere la luce e le tenebre. Non vanno e non andranno mai d'accordo. E questo tutto accade perché? Versetto 7 dice la parte B, perché non è sottomesso alla legge di Dio. Quando una persona non è sottomessa alla parola del Signore, questa persona non avrà amicizia con il Signore, anzi sarà nemico di Dio. E dice la parola di Dio che neppure può esserlo. Invece, quando la carne, eccola, non è sottomessa a Dio, non può produrre una cosa se non una cosa soltanto. Che cosa produce? Morte. E questa morte qua non è solo la morte fisica, questa è una qualcosa che noi siamo soggetti tutti quanti. Questa morte vuol dire essere per sempre separato dal Signore. E non è bello. Non è una cosa bella. Io so che qualche famiglia nostra, no, è rimasta lontana dai cari per molti mesi e non è stato piacevole, vero? Immagina tu rimanendo per sempre lontano da Dio. Sì, perché questo è quello che dice la parola. Se tu non hai creduto nel Signore, se non vivi sottomesso alla parola, tu sarai per sempre staccato, separato da Dio. E non sarà bello per la tua vita essere lontano dal Signore per sempre. E svegliare ogni mattina e stare in quel luogo di tormento, nell'inferno, per sempre separato dal Signore. Dio non vuole questo per te. Perché? Qui si trova in questa condizione, versetto 8, guarda com'è perché è importante, la parola di Dio dice, quelle che sono nella carne non possono cosa? Piacere Dio. Quindi per più quello che tu fai, se non pensi alle cose dello Spirito, non puoi piacere Dio. Sei nemico di Dio perché non sei sottomesso alla parola di Dio e tu non potrai mai piacere a Dio. Duro questo, no? Però c'è una buona notizia. E il peggior sordo è quello che non vuole sentire.
Perché? Versetto 9, voi, dice l'Apostolo Paolo. Qua lui cambia, dà una luce alla fine del tunnel. Voi chi? Lui sta parlando a una chiesa. E questi fratelli hanno una cosa che dobbiamo riflettere, perché lui non sta dicendo a un gruppo seletto della chiesa, ma lui parla a tutti i credenti che hanno dato la propria vita a Cristo Gesù. Amen. Amen. E se tu hai dato la vita a Cristo, questa è una promessa anche per te. Voi, ossia non per alcuni, ma per tutte le persone che veramente hanno messo la propria vita nelle mani di Cristo, dice: voi però non siete nella carne, ma nello Spirito. Alleluia! Io posso vivere nello Spirito, non perché